Benvenuti alla campagna di Modern Warfare 2 Affrontata a veterano perché... Simmshima, non c'è un motivo Siamo di fatti alla ricerca di Hassan Ed attivato quindi il visore notturno Siamo pronti ad irrompere nella prima casa Oh, ma te ha incastrato, aiù! Ma che minchia di missione stai il tempo! Chi cazzo ci ha allenato? Giovanni! Ormai comunque conosciamo COD a memoria Questo muore è dell'alla, c'ha un nome di merda Ecco qua! E' fatto fuori un mortaio Dobbiamo soccorrere una povera donna in difesa Guarda sta soccolo Purtroppo, durante l'attacco, uno dei nostri aerei è stato abbattuto E passiamo i successivi minuti a sparare agli alberi Mennivega! Al posto? No! Ricevendo il regalo Razzi in faccia Orca troia! E avendo perso tempo, visto che Shem è morto Questa missione è un fallimento You hear it online, lyrics to Sean! E' la cosa smontraffeta!